Come va? E bentornati sul mio canale. Come sempre, prima di iniziare il video vi ricordo di iscrivervi qui sotto al mio canale di YouTube, di attivare anche la campanellina così sarete sempre aggiornati su tutte le prossime novità. L'avete visto dal titolo del video, dalla copertina, non so cosa guardate prima, comunque vediamo un attimino di parlare di questa benedetta carta dedicata a te, social card e qua e là. Ma una cosa, prima che mi dimentico, poi a fine video vi devo dare una pillola informativa, una cosa che potrebbe secondo me veramente interessarvi. Quindi ascoltate il video fino alla fine e così rimanete aggiornati anche su quello. Come avevo già parlato qualche giorno fa, tutti quanti, soprattutto su quell'altro social là, quello con la T, quello nero, no? Si sta parlando del fatto che tra qualche giorno, insomma, qualche periodo dovrebbe uscire questo benedetto decreto che contiene appunto questa nuova misura della carta dedicata a te, social card. Attenzione, non è da confondere con la carta acquisti. Quella c'è sempre, non ha problemi, non ci sono questioni, quella va avanti per la sua strada. Quella che dà un po' più di problemi è questa carta dedicata a te. E dicono, si dice, voce di corridoio, perché poi sai, come dico sempre, finché io non vedo scritto su un decreto non ci credo. Comunque, voci di corridoio, anche tutto quello che sta girando, dicono che saranno 460 euro. Questo importo che verrà caricato appunto su questa carta verrà erogato, quindi pagato in un'unica soluzione e come sempre si sa potrà essere utilizzato per l'acquisto di prodotti, di beni e servizi essenziali, tra cui anche, avevano detto, anche la benzina e i biglietti per l'abbonamento del trasporto pubblico locale. I beni di prima necessità che erano stati inseriti la prima volta erano frutta, ortaggi, pane, pasta, carne, pesce, caffè, uova, insomma tutti questi beni di primissima necessità che poi in realtà, guarda un po', sono proprio i beni, guarda un po' che coincidenza, proprio quelli, sono proprio i beni che hanno avuto i rincari più forti. Olio, pasta, farina, tutta quella roba lì ha avuto dei rincari pazzeschi e guarda un po', questa carta dedicata a te è andata a coprire proprio quei rincari lì. Coincidenza? Bah. Poi andando un po' a sficcanasare sul sito internet delle poste italiane, comunque poi se mi ricordo vi lascio il link qui sotto, ma tanto ve lo dico io adesso, c'è scritto che possono, questa è la prima versione, quindi magari l'aggiorneranno, comunque la prima versione diceva possono beneficiare della carta dedicata a te tutti i cittadini appartenenti ai nuclei familiari residenti nel territorio italiano, ovviamente, e in possesso di determinati requisiti. Poi loro per fare prima tagliare la testa al toro hanno detto vabbè, ti vai a leggere l'articolo 1,450 e 51 della legge di bilancio, no, della legge del 29 dicembre 2022, la 197. Sempre sul sito delle poste, prima versione, dice che la carta non era richiedibile dal cittadino, perché i beneficiari della carta dedicata a te venivano individuati dall'INPS e dai comuni. Infatti, se vi ricordate, per poter ricevere questa carta qua non bisognava fare domanda, non bisognava fare richiesta da nessuna parte, non bisognava andare all'INPS, era l'INPS che trovava, secondo determinati criteri che adesso poi magari vediamo, non so, comunque secondo determinati criteri, trovava le persone idonee per poter ricevere questa carta. Poi l'INPS comunicava questo elenco di persone ai comuni e i comuni cosa facevano? Comunicavano, dicevano questi ultimi saranno a comunicare agli interessati l'assegnazione del beneficio e le modalità di ritiro delle carte presso gli uffici postali. Poi, se vi ricordate bene, questo ve l'avevo detto e ve l'avevo ripetuto, comunque qua l'hanno scritto e secondo me la seconda versione della carta dedicata a te funzionerà allo stesso identico modo. Io non so perché, ma certe cose si ripetono nel tempo, sono sempre risapute. Comunque dicevano, la prima versione, che il titolare o utilizzatore della carta dedicata a te
doveva effettuare il primo pagamento entro il 31 di gennaio, no? Ecco, quindi le somme dovevano essere interamente utilizzate poi entro non oltre il 15 di marzo. Quindi, primo pagamento entro il 31 gennaio e primo pagamento inteso anche come €1, attenzione, non per forza bisognava svuotare la carta, quindi primo pagamento entro il 31 gennaio e poi entro e non oltre il 15 di marzo bisognava praticamente svuotare la carta. E per ritirare la carta bisognava andare in posta all'ufficio postale, anche con delega, tanto sta che sul sito internet delle poste c'è persino il foglio per la delega. E come tutte le carte della posta, RDC, ADI, PostePay non mi ricordo perché non sono sicuro, ma credo, ma non mi ricordo esattamente, ecco, carta dedicata a te, per poter spendere questi soldi, quindi utilizzarla, bisogna andare nei supermercati e nei negozi alimentari che erano e che sono abilitati al circuito Mastercard, ecco, non Visa, Mastercard. Tornando invece al discorso dei requisiti per poterla ricevere, quindi torniamo un attimino indietro, bisognava far parte di un nucleo familiare composto da almeno 3 persone. Come ho detto e come c'è scritto anche sul sito delle Poste Italiane, essere residenti sul territorio italiano, possedere un ISEE non superiore a 15.000 euro, avere almeno un figlio, se no niente soldi, ed essere iscritti all'anagrafe della popolazione residente, cioè della serie, non è che posso vivere e farmi gli affaracci miei, che cavolo ne so, al Polo Nord e beccarmi la carta dedicata a te. No, bisogna essere residenti in Italia e iscritti al comune. Poi, tornando al nostro benedetto decreto, che deciderà effettivamente chi la prenderà nuovamente, chi prenderà, non la prenderà, chi prenderà la ricarica nuovamente, oppure magari anche chi la prenderà, perché magari nel frattempo decideranno poi anche se ci saranno altre persone che potranno riceverla. Ecco, bisognerà, come ho detto, attendere il decreto ministeriale di attuazione, dove ovviamente sarà spiegato se i requisiti rimarranno gli stessi, se la lista delle persone rimarrà la stessa, oppure, come ho detto, se ci saranno nuove persone che potranno usufruire di questa carta. E ovviamente, se anche per quest'anno ci sarà di nuovo l'obbligo di effettuare il primo acquisto entro 2 mesi dall'arrivo della ricarica, oppure ci sarà una scadenza illimitata. Quindi, ricapitolando tutto quanto, dobbiamo aspettare questo benedetto decreto che, come ho detto, secondo me, non so perché, ma sta cosa mi puzza un po', secondo me comunque, non mi puzza, sento odore neanche di bruciato, non so come dire, sento odore di arrivo verso giugno, verso la fine di giugno, guarda un po', chissà perché, secondo voi perché cosa succede a giugno? Giugno, inizi di luglio. Intanto perché siamo vicini anche all'estate, Se vi ricordate bene, la maggior parte dei sussidi, anche negli anni passati, guardando un po' la storia, arrivavano sempre o prima dell'estate o comunque prima di Natale. Poi, per concludere, la pillola informativa è che ho deciso di aggiornare un attimino il discorso delle dirette live. Quindi il giovedì sera, tutti i giovedì sera alle 21:30 sul mio canale di YouTube ci sono le dirette live. All'interno di quelle dirette live ci sarà la possibilità di essere dei fortunelli al quale io poi risponderò alle domande, no? Quindi voi fate le domande e io vi rispondo direttamente online. Quindi l'importante è essere iscritti al mio canale, così appena partono le live, tutti i giovedì sera alle 21:30 potete essere i primi ad accedere a fare domande. Poi vi terrò aggiornati perché nei prossimi giorni ci saranno altre novità all'interno del mio canale. Ecco, in questo periodo sto un po' aggiornando le cosine, sto rimettendo un po' a posto le idee e quindi ci saranno delle ulteriori novità che ovviamente saranno molto utili per voi e che le potete trovare all'interno del mio canale. Dimenticavo anche,
Nella home page, all'interno della home page, quindi voi andate nella pagina principale del mio canale, no? Cliccate su, non so, qui sotto, comunque andate nella pagina principale del mio canale, sotto il mio nome c'è un link, se voi cliccate su quel collegamento avete la possibilità di accedere ad altri collegamenti che secondo me possono interessarvi, tra cui il servizio di abbonamento al canale, il prenotare la richiamata da parte mia e eventualmente accedere a dei video riservati solo agli iscritti del mio canale. Quindi nella home page del mio canale trovate tutto il collegamento subito all'inizio, home page subito sotto il nome lì, il primo collegamento. Bene, con questo è tutto, io vi ringrazio per avermi guardato, vi ricordo di iscrivervi qua sotto al mio canale di YouTube, di attivare anche la campanellina così sarete sempre aggiornati su tutte le prossime novità. E noi ci vediamo in un prossimo aggiornamento sempre qui sul mio canale di YouTube. A presto, ciao!